E rieccoci qua. Buonasera, buona domenica sera. Spero abbiate passato un buon fine settimana, almeno fino ad adesso. Ricominciamo, diciamo, cominciamo un nuovo argomento, un nuovo tema, di cui avevamo accennato anche altre volte in altre trasmissioni, in altre dirette, e che stasera invece affronteremo, così, proprio nello specifico. Cioè, Afro-Iran, la storia di una minoranza quasi sconosciuta, una storia abbastanza particolare di cui adesso, insomma, vedremo un po' di dettagli, un po' di immagini. Soprattutto sarà una diretta con molti riferimenti a lavori, fotografici, a lavori, fatti negli anni da iraniani, da antropologi e fotografi essenzialmente, e che comunque ha che poi a vedere con diversi aspetti, secondo me, interessanti dell'Iran contemporaneo. Allora, tanto buonasera Giuliana, buonasera alle persone che si stanno collegando. Io ricordo come sempre, gli appuntamenti prima di iniziare. I prossimi appuntamenti, noi avremo il 2, maggio, abbiamo spostato di un giorno, anticipato di un giorno, il prossimo Cineclub, martedì 2 maggio alle ore 21, poi come sempre parleremo del film, in questo caso è Botox, un film di Kavem Zaheri che, non è mai uscito in Italia, nonostante abbia vinto pure un premio importante, cioè ha vinto il Festival di Torino, che comunque è uno dei festival, italiani di cinema più interessanti, anche più particolari. Si dice sempre sia uno dei pochi che abbia mantenuto una propria identità, nel senso che comunque è un festival che privilegia un certo tipo di cinema, un cinema di ricerca più sperimentale, non si piega a una così semplicemente al gusto del momento, al mercato. E di fatto comunque questo film, che ha vinto un paio di anni fa il Festival di Torino, poi però non ha trovato distribuzione in Italia né online né nelle sale, e noi ve lo riproponiamo. Come sempre qui c'è il link, io lo rimetto per iscrivervi. Io vi invito sempre come dire, a iscrivervi soprattutto al canale YouTube ed attivare le notifiche, perché è il modo migliore per rimanere aggiornati sempre. Vi invito anche ad abbonarvi, perché è il modo migliore anche per esempio per usufruire, per vedere i film, quando volete, non necessariamente in diretta, rivederli, quindi è comunque una cosa comoda, e poi ad avere accesso anche ad altri contenuti, esclusivi. Comunque a breve faremo una diretta tra noi abbonati, proprio per così, per ripristinare un po' questa abitudine, anche per parlare di altre cose, non solo di cinema. Il L'altro appuntamento, che ricordo sempre che è però più in là, è per la fine del mese di maggio, è con il gruppo di lettura. Avete votato, avete scelto tra 6 titoli, quello più votato è Sull'amore e altre cose, un romanzo breve di Mostafa Mastur, autore credo anche tra i più noti probabilmente in Italia, tra quelli contemporanei, se non altro perché il suo, romanzo, anzi una serie che era una raccolta di racconti in realtà, che era, Osso di maiale in mani di Libroso, venne pubblicato oramai, più di 10 anni fa da Ponte 33. Fu il primo libro della casa editrice Ponte 33, di cui da poco è uscito un nuovo titolo e ne parleremo anche di quello, molto a breve. Però appunto, per iscrivervi, per partecipare invece al gruppo di lettura, vi ricordo sempre, dovete andare su in questo momento non mi ritrovo a dire la verità non ho copiato, subito il link, ma insomma lo trovate in tutte le newsletter e tutte le comunicazioni che faccio. Vi ricordo tra l'altro che, chi volesse essere aggiornato in modo più costante, per per ricevere un po' le le comunicazioni relative alle dirette e anche ad altre attività, mi può scrivere, lo posso mettere nella lista di WhatsApp, che è un canale, non è un gruppo, quindi non riceverete 50.000 messaggi, ma semplicemente gli aggiornamenti, sia con gli annunci delle dirette, sia con le registrazioni e il podcast. Bene, allora intanto io saluto, anche con degli amici che, stavamo salutando prima. Francesco, bentornato, buonasera a tutti, scusate i ritardi, l'assenza letterale, vabbè, ma ci mancherebbe, qui stiamo, insomma, a dire, mica non è che stiamo a scuola. Jacopo, buonasera, sono già Giuliana e le altre persone che vedo che si stanno collegando. Bene, allora questa sera parliamo
di un tema come questo qui annunciato, cioè Afro-Iran, una minoranza quasi sconosciuta. Io adesso non so voi sinceramente quanto, ne sappiate, quanto ne abbiate sentito parlare, se qualcuno ha già letto o visto qualcosa in merito. Io confesso che quando l'ho scoperto, l'esistenza di questa comunità, erano già passati diversi anni che da quando ero stato in Iran la prima volta e da quando mi occupavo d'Iran e da quando avevo viaggiato anche nel paese, ma onestamente non avevo, una coscienza dell'esistenza di questa storia. O meglio, avevo notato in più di un'occasione che esistevano sicuramente degli iraniani che avevano, una pelle più scura rispetto agli altri, soprattutto, quando, si viaggiava nel sud del paese, ma non sapevo dell'esistenza di una storia, cioè di una comunità afro-iraniana. Com'è che è iniziato tutto questo? Adesso ci arriviamo. Il Giuliano dice: "Io non ne so nulla". No, ma infatti è anche una storia particolare perché poi non è così nota nemmeno a tanti iraniani, cioè nel senso che non sono quelle realtà che molto spesso poi si ignorano. D'altra parte anche noi per esempio in Italia abbiamo una storia anche di minoranze, di comunità culturali, religiose nel paese, ma non tutti poi ne sappiamo granché. Io lo confesso, insomma, la minoranza per esempio greca in Calabria o molte altre situazioni di questo tipo, uno spesso ha semplicemente il sentore, ne sa qualcosa, ma della storia non sa quasi nulla. Allora, come avvenne poi questa conoscenza? Perché nel oramai lontano, 2014, se non sbaglio, venne invitato, a Roma, una precisione alla Garbatella, alla presentazione di un libro, di una mo anzi scusate, di una mostra fotografica che poi era anche un libro, adesso lo vedete qui, in questo video, che viene sfogliato e vengono viste delle immagini, di, Mehdi Esani, che era un giovane è un giovane fotografo, iraniano, metà iraniano per metà italiano, metà tedesco, vive in Germania da anni, in cui presentava questa mostra molto bella, molto interessante si chiedeva così di venire a presentare un po' il paese, e fu un incontro direi anche molto vivace, perché poi c'erano sia tanti italiani che non conoscevano magari nulla dell'Iran, o qualcuno lo conosceva ma c'era stato, ma non conosceva questa storia, e c'erano anche parecchi iraniani che di questa storia sapevano qualcosa, ma non poi tantissimo, ed erano, ovviamente interessati a esplorare questa comunità, a saperne di più dall'autore che appunto aveva, studiato al trascorso del tempo e aveva fatto poi questo reportage fotografico, questa mostra, tra l'altro vedete sono immagini anche molto belle, immagini, di vita quotidiana, ma, in cui si mescolano questi 2 fattori, se vogliamo, no, cioè quindi un'ambientazione, per alcuni versi tipicamente iraniana, dall'altra dei volti che richiamano magari più il Corno d'Africa o comunque richiamano altre realtà. Adesso vediamo poi esattamente in che zona dell'Iran e cercheremo anche di ripercorrere un po' tutta la storia che c'è al di là, di queste immagini, cioè oltre che va nel profondo, che va un po' indietro rispetto a questa storia qui. Va anche detto che su questa comunità, sulla storia di questa comunità ci sono anche degli equivoci abbastanza grandi, cioè ogni tanto, come capita spesso, poi come dire, delle storie si mescolano, ma non è detto che poi tutto quello che si dica sia esatto. Adesso vedremo nel dettaglio a cosa mi riferisco. Questo è il libro, si trova comunque online, adesso quando ci saranno poi i riferimenti li comunicherò, quindi potete trovare, facilmente anche il sito, di questo autore e il suo lavoro, fotografico. Vi ricordo sempre che poi tutto il materiale che io mostro in queste dirette, anche il PDF che sto per mostrarvi adesso, io lo condivido poi con molto piacere, molto volentieri con gli abbonati al canale. È un modo per, dare altre informazioni ed è un modo, se mi permettete, anche poi di fare un po' di promozione, anche cercare di trovare un modo di sostegno insomma al canale. Quindi non me lo chiede qualcuno che me l'ha chiesto se non siete abbonati, se siete abbonati lo riceverete in PDF domani, quindi, avrete poi ancora più informazioni. È un motivo in più per abbonarsi, insomma, questo voglio dire. Allora, cominciamo un po' questo viaggio e come vi dicevo inizia con era il 2016, quindi vedete che già mi ricordavo male. Era meno tempo di quanto ricordassi. Si fa questa mostra a Roma di Madia Esai, che appunto è Afro-Iran, the Unknown Minority, cioè la minoranza sconosciuta.
questo è lui è l'autore, e dice appunto rivela un lato dell'Iran sconosciuto persino a molti iraniani, un viaggio in terre abitate dai discendenti di schiavi e mercanti africani. Guida il fotografo alla scoperta di una popolazione iraniana incredibilmente unica. Questo è uno dei motivi. Ricordate quando una volta abbiamo fatto uno dei quiz che adesso non facciamo da tanto tempo, ma che prima o poi ritorneremo a fare. E una delle domande, diciamo, più cattive che io ho messo riguardava appunto ehm, diciamo, nelle varie etnie, il fatto che ci fosse o no etnie di carattere africano, in che percentuale. E quasi tutti sbagliarono la risposta perché era poco noto, ma in realtà l'Iran è un paese poi grande, con una storia di relazioni commerciali, culturali lunghissima, sicuramente poi ha una popolazione anche molto varia dal punto di vista etnico. Quindi c'è anche questo, ma non c'era magari la consapevolezza che fosse così radicata e così sviluppata. Tra l'altro questa foto che è anche quella della locandina, secondo me è un'immagine molto bella perché c'è questa donna che diciamo racchiude poi insieme caratteri veramente africani e iraniani, con questo bambino, quello che qui si chiama Bushehr, ma adesso vediamo nel dettaglio poi tutto il resto. Oltre a questa mostra fotografica, questo reportage di Esai che abbiamo visto poco fa, l'anno successivo, o meglio sempre nel 2016, ma a quasi un anno di differenza, di distanza, sul Guardian esce un lavoro di Pedram Khosrownejad, che è un antropologo, scusate, e che attraverso un lungo lavoro di ricerca che nasce da un lavoro che lui sta facendo all'università negli Stati Uniti, dove lui insegna, lo porta a raccogliere oltre 400 foto, legate appunto all'eredità dello schiavismo, cioè discendenti degli schiavi africani, che avevano vissuto in Iran. Soprattutto lui si concentra, scusate, sulla fotografia, la cinematografia dell'epoca Qajar. Allora, una breve parentesi: voi sapete che l'epoca Qajar, che è quella che finisce con i Pahlavi, quindi finisce negli anni '20 del '900, è l'epoca in cui arriva la fotografia, arriva anche il cinema in Iran. Quindi è anche un'epoca che è molto documentata, ci sono molte testimonianze visive di quell'epoca. Io ripeto sempre che è un periodo, quello dei Qajar, che in genere l'iraniano medio considera un periodo di decadenza, perché da un punto di vista editoriale e politico il paese, l'Iran, ebbe sicuramente così, la perdita di molti territori, sono anche un momento in cui a livello internazionale perde di prestigio, la modernità entra nel paese e crea degli scompensi, degli squilibri molto forti. Però al di là di questo è un periodo anche incredibilmente interessante, perché non solo si aprono le prime università, si aprono i primi giornali, ci sono delle riforme in senso sicuramente moderno, ma ci sono anche queste testimonianze che sono le prime poi dirette, più così oggi più preziose proprio perché così nette. E quindi all'interno di questo lavoro ci sono le fotografie del XIX secolo, soprattutto alla fine del XIX secolo, di africani che vivono all'interno dell'harem dello Shah Nasser al-Din Shah, che appunto muore nel 96. Quindi è un periodo molto, molto interessante. Questa è una foto, tra l'altro, che è scattata a Jolfa, a Isfahan, nel quartiere armeno di Isfahan, e qui vedete uno schiavo con il suo padrone, perché purtroppo la schiavitù, nonostante fosse, come dire, proibita dall'Islam, in realtà in Iran è esistita ancora per molto tempo rispetto a molti altri paesi. Ehm, andiamo avanti brevemente, poi adesso leggiamo anche gli interventi. Parliamo esattamente di questa zona qui dell'Iran, la provincia di Hormozgan, cioè il distretto di Hormuz, che questo qui sarebbe il punto più stretto del Golfo Persico, quello strategicamente più sensibile, quello più importante, perché da lì oggi passa buona parte del trasporto del petrolio, ma tradizionalmente, storicamente, è una regione caratterizzata da una popolazione etnicamente differente dalle altre e poco conosciuta. Oggi, questo insomma è importante anche per dare un po' le dimensioni di questa comunità, in quest'area rappresenta tra il 10 e il 15% della popolazione del sud dell'Iran. Approssimativamente possiamo parlare di 1 milione di persone, forse meno di 1 milio poco meno di 1 milione di persone.
Ricordiamoci sempre che al momento che oggi l'Iran ha 88 milioni di persone, di abitanti, quindi è un paese grande e anche una percentuale molto bassa, che diciamo che magari è poco più dell'1% a livello nazionale, significa comunque 1 milione di persone. Perché è difficile? Perché dice si calcola tra il 10 e il 15, no, è una forbice abbastanza ampia, dice: "Ma perché non si sa?" Perché non è possibile classificarlo in modo netto, perché sicuramente nel corso delle generazioni tra, i matrimoni, voglio dire tra le coppie miste, tra, discendenti della comunità africana e, i Bandarì, comunque insomma persone, che vivevano appartenenti ad altri gruppi etnici, ha fatto sì che comunque ci sia una comunione, una mescolanza di etnie, come poi è tutto l'Iran, e anche qui questa regola non sfugge. Io ricordo sempre, in Iran quando si parla di, minoranze etniche si rischia sempre di dire cose abbastanza assurde, perché quando si pensa all'Iran come un paese che è, a livello etnico, dominato dai persiani, si fa un po' una forzatura, perché i persiani rappresentano ufficialmente il 51% appena, ma probabilmente sono ancora di meno, ed è quasi impossibile oggi distinguere tra, ehm, i persiani, azeri, armeni, magari ecco, soprattutto tra azeri e persiani è difficilissimo porre una linea e una di demarcazione. Io ricordo sempre che la stessa guida Khamenei è a 0. Quindi, come dire, quando si parla della minoranza dei turchi, come i cosiddetti turchi iraniani, cioè degli azeri, si parla di una minoranza per modo di dire. Sì, numericamente saranno di meno degli iraniani, ma ripetiamo, soltanto a Teheran il 30% della popolazione è azera. Ecco, per darci un'idea di cosa parliamo. Poi ci sono i beluci, gli armeni, ma veramente potremmo dire i turkmeni, gli arabi ovviamente, gli ebrei, ci sono tantissime veramente, sono veramente tantissime etnie. Quindi in tutto questo c'è anche la comunità afro-iraniana, ehm, che è importante. Adesso vedo anche Tommaso che si è collegato, che saluto, riprendiamo poi dopo il suo intervento, anche perché, tocca un aspetto molto interessante. Nel 1507, questo è un passaggio importante, i portoghesi conquistano Hormuz. Questo è il momento in cui loro prima hanno sono arrivati nell'Oman, hanno preso possesso di questo territorio. Questo è il periodo safavide, che comunque appunto vedete, no, poi con le cose abbastanza strane poi della storia, quello safavide che è ricordato come un periodo, giustamente, un periodo di splendore, un periodo magnifico, soprattutto per quanto riguarda poi l'architettura, l'arte, però è anche un momento in cui invece l'Iran cede dei territori, Hormuz viene preso dai portoghesi. E per un periodo non lunghissimo, sono appunto, lì ad Hormuz e portano anche schiavi neri che vengono dall'Africa. Anche dopo che i portoghesi poi però lasciano il sud dell'Iran, alcuni di questi africani sono rimasti e diventano cittadini, iraniani. Queste erano le rotte del commercio di schiavi nell'Oceano Indiano tra il 1500 e il 1900. Quindi come vedete l'Iran, in particolare il Golfo Persico, era una delle rotte di questo, direi terribile, commercio, che però è durato per secoli, e vedete che comunque anche se leggiamo qui le cifre, dalla Tanzania e dal Corno d'Africa, sicuramente nel Golfo Persico transitarono moltissimi schiavi, africani, cioè che venivano appunto, rapiti, presi in questa regione dell'Africa e poi, purtroppo portati soprattutto in Arabia o in India o poi attraverso il Golfo Persico. Quand'è che viene abolita la schiavitù in Iran? Soltanto nel 1929. Questa è una cosa abbastanza, insomma, che colpisce, che cioè è una data, abbastanza tarda, cioè è un momento storico, siamo nel pieno Novecento, quindi siamo nell'epoca, già di Reza Khan, cioè del penultimo Shah, il padre dell'ultimo Shah. È una legge che il Majles, che il Parlamento iraniano vara e che abolisce finalmente la schiavitù.
Gli afro-iraniani sono dichiarati cittadini iraniani a tutti gli effetti. Anche all'interno di questa comunità, come in tutte le comunità, diciamo un po' in tutto il mondo, ma anche insomma, voglio dire, in Iran in particolare, c'è diciamo, se vogliamo dire, un'aristocrazia, una nobiltà, che sono i cosiddetti Durzadeh. Sapete che Zadeh vuol dire dinastia, no? Quindi quando tutti i nomi che passano, che finiscono in Zadeh, vuol dire più o meno questo. E Dur in questo caso non è porta, ma perla, perché erano quelli che lavoravano con le perle nel Golfo Persio. Quindi i discendenti di questi primi commercianti, di chi era entrato non come schiavo, ma era entrato come commerciante, come lavoratore, diciamo, del mare, in particolare delle perle, che poi magari veniva estesa questa definizione a tutti quelli che lavoravano nell'ambito della pesca, del commercio marittimo, sono tra come dire, tra l'aristocrazia di questa comunità. Comunità che poi negli anni rimane, si espande, c'è anche una squadra di calcio ad Abadar nel 1936 che rappresenta simbolicamente anche questa comunità afro-iraniana. Tanto che in alcune immagini, anche nel libro che abbiamo sfogliato digitalmente prima, c'erano anche dei momenti in cui si fa accenno a questa squadra di calcio, che rappresenta una squadra di calcio che ha militato nella massima lega iraniana, quindi insomma una squadra nota. Questa è un'immagine del 1936. Da dove venivano? Da dove viene questa popolazione? Che ovviamente quando si dice appunto afro-iraniani si dice tutto e niente, l'Africa è un continente vastissimo. Sono, come abbiamo detto prima di sfuggita, del nord-est dell'Africa, soprattutto da Tanzania, Etiopia e Somalia. E questo è infatti una foto che ritrae anche come colori dei vestiti caratteristici fanno riferimento essenzialmente al nord-est dell'Africa. Qui entriamo in un aspetto molto interessante che mi riprometto di toccare in modo più accurato in una diretta apposita con un ospite che ho già contattato, anzi devo dire la verità, mi ha contattato lui su Instagram oggi, vedendo che oggi sarebbe stato questa diretta, e quindi di questo parleremo, anzi ascolteremo a breve, spero, quando riusciremo insomma a organizzare questa diretta. Parliamo dello zar. Che cos'è lo zar? È una cerimonia che in lingua bandarì significa i venti del diavolo, cioè i venti che entrano nel corpo degli umani e li fanno ammalare, li costringono a fare cose strane. Per far uscire i venti dai loro corpi, le persone del villaggio compiono una cerimonia con una musica particolare e con movimenti di danza. Cantano preghiere speciali per far sparire i venti del diavolo. Ed è una tradizione che è diffusa soprattutto all'isola di Keshim, e gli strumenti musicali, le canzoni, i movimenti di danza appunto, vengono sì dall'Africa, in particolare dalle culture swahili. Questo è uno degli aspetti dello zar, proprio di motivo di studio e di approfondimento per molti antropologi, quindi è un aspetto fortemente legato a questa comunità. Quando chi studia, anche chi va a fotografare questa comunità, non può fare a meno di, come dire, di affrontare, di toccare questo tema, che è anche molto affascinante, e noi ci riproponiamo di affrontarlo in una diretta dedicata, magari anche ascoltando e vedendo delle immagini, a breve, con un ricercatore iraniano che mi ha contattato. D'altra parte, la questione della musica qui è fondamentale, nel senso che ci sono, tra l'altro questo li potete cercare anche poi su YouTube, Said Shambhezadeh, anche lo Shambhezadeh Ensemble. Perché non ve l'ho non proposti qui direttamente? Perché purtroppo quando poi io metto dei link o scarico i video e li metto su YouTube, poi YouTube li riconosce come proprietà di qualcun altro e mi blocca. Quindi se noi avremmo sentito insieme anche adesso dei brani o comunque dei momenti musicali, perché sono comunque anche molto belli, anche molto spettacolari da vedere, anche perché ci sono degli strumenti come appunto il Meinamban, che è simile alla cornamusa, e in Jofti, che è un flauto, il Dammam, che è una specie di tamburo, il Senge, che è un piatto, e il Bug, che è un corno di capra. Quindi sono anche una serie di strumenti di musica molto, molto bella, anche molto partecipata, cerimonici, concerti molto, molto particolari. Qui arriviamo e torniamo, è proprio come dire, è il richiamo della foresta di Rus, per queste dirette, il cinema. Finiamo sempre per fare qualche cenno al cinema. Perché? Perché se qualcuno di voi magari
ha qualche ricordo vago di questa storia della comunità afro-iraniana, magari lo deve a un film che tra l'altro per l'Italia non è un film qualsiasi, perché Basciù il piccolo straniero, che appunto lo vedete qui la locandina, anzi che era Basciù Garibè Kuciak dell'89 di Bahram Besai, è uno dei primissimi film iraniani usciti in Italia. Siamo nell'89 e tra l'altro la distribuzione di questo film è merito di una nostra vecchia conoscenza, cioè di Babak Karimi, che all'epoca faceva soprattutto, si occupava di montaggio del cinema qui a Cinecittà, e fu lui a organizzare la distribuzione, a promuovere questo film in un momento in cui il cinema iraniano era ancora quasi del tutto sconosciuto in Italia, era ancora da venire tutta, no, diciamo, l'onda lunga di Kiarostami, poi Panahi, eccetera, eccetera. Cioè non era ancora esploso come fenomeno. E quel film, Basciù il piccolo straniero, io ricordo ancora i manifesti delle locandine a Trastevere, a Piazza Santa Maria in Trastevere, quando uscirono. C'erano tutti questo film, dicevano, ma che film è Basciù il piccolo straniero? E non capiamo nemmeno bene poi di che, da quale paese venisse. Perché? Perché la storia è infatti la storia di questo bambino che in fuga dalla guerra Iran-Iraq nel Khuzestan vede morire i propri genitori sotto le bombe irachene e sale su un camion, alla fine trova rifugio nel Mazandaran. Mazandaran è una regione che sta nel nord dell'Iran, e lì lui è visto come uno straniero, cioè, anzi gli altri bambini si stupiscono nel sentire che parla persiano, perché credono che non sia nemmeno iraniano. C'è una scena pure molto, molto forte in cui questa donna che poi lo accoglierà inizialmente pensa che sia sporco. Questo pensare, voglio dire, no, il tipo di pregiudizi, di problemi anche che comportavano situazioni come queste, e che in qualche modo il film cercava anche di combattere. E perché crede che lui sia sporco, cioè che sia scuro così perché viene da un lungo viaggio. Loro poi, capito, nel Mazandaran hanno tratti veramente quasi nord europei. Non so se vi è mai capitato di conoscere qualcuno del Mazandaran, ma per certi versi come dire, sono quasi, potrebbero essere tedeschi per certi versi, certe volte come Carnagione almeno. E questo film racconta questa storia di questo incontro tra iraniani dello stesso paese che si ritrovano a contatto e scoprono così quasi di colpo, anzi decisamente a sorpresa, l'esistenza appunto di una minoranza afro-iraniana nel proprio paese. Qui c'è un'altra questione su cui avrei, insomma, poi chiudere anche abbastanza velocemente. Cioè, mi ricordo che sempre in quella occasione a Roma, nel 2016, ci fu una domanda in cui una ragazza iraniana chiese al fotografo: "Ma ha qualcosa a che fare con la comunità afro-iraniana la figura di Hagi Firuz?" Allora, che cos'è Hagi Firuz? Chi conosce il Nowruz, chi conosce l'Iran saprà benissimo che è una figura, una maschera che che in occasione del nuovo anno, cioè l'equinozio di primavera, ci sono persone che si vestono in questo modo, con vestiti di rosso, che fanno musica e ballano nelle strade, fanno gli auguri per il nuovo anno e hanno la faccia mascherata di nero. Allora ci sono varie teorie che sono, come dire, molto tra loro molto in fortissima competizione. Se voi fate una ricerca e cercate Hagi Firuz Afro-Iran su Google, vedete che ci sono articoli con commenti sotto che dicono: "Ma che cosa state dicendo?" In inglese ovviamente. Non c'entra assolutamente nulla, che non c'entrano gli afro-iraniani, questa è una tradizione più antica rispetto allo schiavismo. Oppure qualcuno che dice: "Ma non c'entra niente perché con lì invece c'è il volto che ci si pittura di nero perché Gifiruz è una figura, una maschera che lavorava nel legno", oppure qualcuno, cioè, che bruciava, oppure un'altra che invece che lavorava nel carbone. Però sono quelle situazioni in cui alla fine nascono addirittura delle questioni politiche, tanto che nel 2021 a Teheran c'erano alcuni come dice, consiglieri comunali cominciarono a dire: "Dobbiamo abolire questa figura perché non rispecchia le tradizioni iraniane, perché infonde una connotazione razzistica", eccetera, eccetera. E per cui l'eterno poi scontro tra
iraniani come popolo ariano, no? Ricordate quando abbiamo parlato del Festival di Persepoli con tutte le varie figure, l'esaltazione degli iraniani come occidentali, no? Queste forzature poi hanno anche qualcosa, se vogliamo, effettivamente di discriminatorio, comunque di razzistico. E invece una minoranza africana. In realtà quello che, ascoltando chi queste cose le ha studiate, non sembrerebbe centrarci molto, anzi probabilmente non c'entra nulla. Cioè il Black Mask, no, tutte le questioni adesso da noi è uno degli altri motivi di scontro, diciamo, dal politicamente corretto e anche da situazioni scherzose, cioè ha senso ancora continuare con questo, ma probabilmente non c'entra assolutamente nulla con gli afro-iraniani. Qualcun altro invece dice no, perché erano figure di schiavi, perché c'è anche una canzone che viene cantata in cui il Gifirus si rivolge a un padrone per chiedergli se il fuoco va bene. Sono tutte sono tutti aspetti a metà tra il folklore e a volte un po' anche la chiacchiera. Però per dire che anche in quell'occasione, anche a Roma, comunque questo argomento venne trattato e magari se poi noi affronteremo una diretta specifica l'argomento, cioè entreremo un po' più nel dettaglio, magari chiederemo a chi sicuramente ne sa più di noi, ma io mi sentirei di escludere qualsiasi per il momento qualsiasi legame di questo tipo. Adesso io direi di vedere invece delle foto, perché poi sono comunque delle immagini, anche per capire di cosa parliamo. Queste sono le foto tratte da quella ricerca di 400 foto dell'epoca Qajar, qui vedete appunto in un ambito di mobiliare, di persone ricche. Molti, ha detto che poi c'erano anche molti eunuchi all'interno di questa della corte Qajar, cioè venivano presi come eunuchi. Qui ancora appunto siamo nello stesso periodo, e qui sono invece appunto arruolati direttamente come soldati, quindi una figura, un ruolo diverso. Ancora qui vedete anche una piccola bambina all'interno di una casa, qui se non sbaglio siamo sempre a Esfahan. Ancora qui tradizionalmente questi sono eunuchi, chiaramente in una corte, qui sono le classiche raffigurazioni della corte Qajar, anche direi come tipo direi di bellezza femminile, diciamo come modello femminile, mettiamola così. E ancora qui ugualmente, tra l'altro, insomma, colpisce anche la qualità, con come sono conservate queste foto, no? Qui ancora vedete con un giovane, probabilmente un giovane schiavo che era messo appunto a tutela di una bambina. E qui invece poi vediamo, andiamo nella contemporaneità. Giacomo Sini è un fotografo italiano che ha fatto un reportage, anzi è stato 2 volte, se non sbaglio l'ultima volta nel 2018, nel sud dell'Iran per studiare, per fotografare la comunità afro-iraniana. Trovate anche lui online, lo trovate anche su Instagram, e qui vediamo qualche foto sua, ovviamente dicendo appunto, ricordando che è lui l'autore. Sono foto scattate pochissimi anni fa, facciamo vedere anche così. Questa è quella che ho scelto come copertina di questa presentazione, e vedete appunto sono scene di vita quotidiana, e vedete pure anche come poi ci sia, no, un incrocio appunto tra le varie etnie. Mehdi Esai è appunto il fotografo con cui abbiamo iniziato, quello che vive in Germania. Scusate che bevo un momento. E da cui è iniziato un po' tutto questo viaggio, quindi insomma dobbiamo anche a lui questa scoperta, e sono foto più recenti anche di lui. C'è il sito, trovate anche lì tutte le foto, trovate anche altri documenti, altri libri, altri reportage. È molto, molto interessante, e anche tutta una parte di spiegazione scritta, non solo le immagini. Ancora, questa invece è Tamineh Mousavi, che è una fotografa iraniana, anche lei che lavora all'estero, e qui vediamo altre immagini sempre relative alla comunità afro-iraniana. Vedete uno stile diverso di fotografia, secondo me bellissimo comunque come immagini, e queste sono appunto le ultime che vi volevo far vedere. Concludiamo con una curiosità. Yara Shahidi, che è un'attrice e modella negli Stati Uniti, è recitato in diversi film, tra l'altro si fa anche promotrice poi, insomma, per parlare della sua comunità di origine, molto bella, molto giovane, e esiste appunto una comunità anche di afro-iraniani all'estero che giustamente ci tiene anche a far conoscere la storia della propria comunità. Ecco, questo era il quanto, queste erano le immagini che io volevo far vedere. Adesso
Leggiamo un po' alcune alcune, interventi. Tommaso dice: "Sono gli stessi che si legano alla fondazione di Zanzibar, giusto? Se non sbaglio, secondo la tradizione, uno dei fondatori di Zanzibar dovrebbe essere un principe di Shiraz. Infatti la stessa parola Zanzibar dovrebbe essere di origini persiane", però magari ricordo male. No, non ricordi male. C'è infatti poi diciamo un come dire, un movimento in direzione opposta, cioè di persiani che andarono nel nell'Africa occidentale. Potremmo parlare pure di questo per una volta, sarebbe interessante, cioè la Persia oltre l'Iran e la Persia in Africa, visto che abbiamo parlato spesso anche della Persia, per esempio in Bosnia, no, vi ricordate l'anno scorso in India, in Cina, però la Persia in Africa sarebbe un tema interessantissimo. Sì, tra l'altro comunque la comunanza tra Iran e Zanzibar onestamente, non ti saprei dire se è una parola di origine persiana, questo mi coglie impreparato, però semplicemente collego degli elementi, cioè a Zanzibar c'era una comunità zoroastriana celebre, non sono altro perché noi diciamo anche così dovremmo saperlo, perché Freddie Mercury era appunto originario di lì ed era di religione zoroastriana, per cui sicuramente c'è un legame tra Persia e Zanzibar. Lo vedremo sicuramente a breve. È un argomento interessante. Francesco ricorda come nell'epoca Qajar le ingerenze russe e inglesi arrivarono a dividere il paese in zone di influenza, esattamente, ed è quello che poi l'Iran scontò anche nei decenni successivi, ed è quello all'origine anche di un sentimento di riscatto, di orgoglio nazionalistico iraniano, ma che era determinato poi anche cioè determinò a sua volta, no, perché poi la dimostrazione che poi nella storia tutto si tiene, tutto si collega, anche il crescere dell'influenza dei religiosi, cioè in uno Stato che era più debole, scusate, i, i religiosi, i mullah, divennero, diciamo, il clero divenne un potere ancora più forte proprio perché a livello territoriale, a livello proprio di Stato, la corte, lo Shah, in realtà nel momento Qajar ci fu un momento in cui governava Teheran e fuori però il suo potere era molto relativo, era molto limitato sia come dire, dagli aspetti tribali, sia poi da altri tipi di situazioni in cui comunque i religiosi avevano una grande importanza. Iago dice: belle foto, sì, sì, ma infatti effettivamente, ho messo 3 stili diversi, ne potremmo trovare molti di più, ripeto, c'è anche un documentario online che si trova su questa comunità. Io purtroppo da quando YouTube ha adottato una certa politica, devo stare attentissimo a riproporre qualsiasi altro contenuto che non sia mio, perché altrimenti poi rischia che mi toglie direttamente il video e ci rimettiamo tutti. Allora, questo era quello di cui insomma io volevo parlare questa sera. Non so se ci sono domande o altri interventi. Io vi ricordo l'appuntamento invece con il Cineforum, Cineclub scusate, Botox, che è per il 2 maggio. Da qui a lì ci saranno delle altre cose che sto preparando. Dal punto di vista anche del cinema ci sarà una grossa sorpresa, nel senso che, sto preparando la visione di un film, molto importante che è nelle sale iraniane in questo momento e che insomma con un po' di lavoro, riusciremo a vedere. Saluto Mario Vitalone che dice appunto uno scrittore iraniano che dedica molta attenzione a questa comunità è Gholam Hossein Saidi. È vero, questo è una cosa importante da ricordare. Di Saidi abbiamo parlato qualche volta e credo che sarebbe interessante anche riproporre qualcosa. Tra l'altro ci sono anche dei racconti che sono stati tradotti in italiano. Aiutami Mario a ricordarmi il titolo perché io ce l'ho qui, ma adesso non mi posso alzare per prenderlo, che è stato tradotto da un traduttore che purtroppo non c'è più, un po' di anni fa, e però sono libri molto interessanti perché appunto raccontano un Iran un po' diverso da quello a cui siamo in genere abituati noi, no, diciamo più continentale, più metropolitano e più legato appunto a un contesto, urbano e decisamente, ehm, mediorientale, ma nel senso di legato
alle città del nord o comunque alle città imperiali note, più note dell'Iran, come possono essere Isfahan o Shiraz o altrimenti ad altre realtà. La prima traduzione è Aleava, Gente del Vento, esattamente. Che io non mi ricordo però in italiano questa raccolta di racconti come si chiami. Vabbè, mi sfugge, ma giustamente è una cosa che dobbiamo ricordare. Ed è molto interessante. Tra l'altro questa comunità, questo è un altro elemento, è presente anche al cinema. Cioè, la storia dell'Iran del Golfo Persico, perché poi sapete, no, che tra l'altro dedicheremo al Golfo Persico una diretta nella prossima settimana, perché è la giornata del Golfo Persico. Abbiamo già fatto una volta il Golfo sempre Persio, si intitolava una diretta. Ma è raccontata anche in film importanti come Il voto è segreto, cioè questa parte dell'Iran meno conosciuta all'estero, cui comunque passa una parte importante della storia del paese, senza necessariamente ritornare appunto all'epoca che abbiamo ricordato questa sera, cioè quella del traffico di schiavi, diciamo le ingerenze portoghesi e la storia Qajar, ma la guerra Iran-Iraq venne combattuta in quelle zone, cioè moltissime delle storie anche più tragiche, dei momenti più terribili della guerra Iran-Iraq, della cosiddetta guerra imposta, hanno come teatro proprio quella zona lì. Infatti, questa è un'altra cosa di cui avrei voluto parlare, in molte immagini d'archivio, in molti film o fotografie che risalgono ad allora, riguardano al momento del fronte in cui si combatte al fronte, ci si vedono anche soldati o comunque popolazioni che sono chiaramente afro-iraniani, cioè nel senso che e non sono così rari da vedere, proprio perché appunto lo scenario di quella guerra era veramente in quella regione lì. Bene, è quindi una primissima forse apertura su un tema che andrebbe esplorato meglio, che andrebbe approfondito anche credo anche con delle immagini, anche dei luoghi, oltre che delle persone. Ci riproponiamo di farlo quanto prima. Allora io come sempre l'invito che faccio è: iscrivetevi al canale, attivate le notifiche. YouTube è sempre il canale preferito, proprio perché dà una serie di possibilità che non danno gli altri canali. Noi ci risentiamo a brevissimo con le prossime comunicazioni, e sperando che questa serata sia stata comunque utile o comunque interessante per voi. Io vi ringrazio ancora una volta per aver partecipato a questa diretta e vi rimando alle prossime dirette. Grazie a tutti e buonanotte.